Fermo! Non prego, si fermi! Per pochi immortali la maggioranza deve morire. Spendi bene il tempo, se vuoi avere 25 anni, per sempre. Io intendo guidarla. 25 volte che compi 25 anni. Pagato il prestito, mi resterà poco. Dov'hai preso quel tempo? L'ha vinto. Olivia Wilde, Cillian Murphy, Justin Timberlake, Amanda Seifert. In Time. Venerdì alle 21, sul 20.